ahahahahahahahahah i ritori e io è giusto ti ho detto che l'avrebbe mai detto brindiamo grazie tutta l'acqua naturale io ho detto che ti devo fare bene merda io l'ho dato fuori dopo abbiamo vinto lo scudetto abbiamo vinto lo scudetto inquadrimirino Guarda il mio! Non devi innalarlo! Non è caldo! Non piole la vodka! Fai il vasoarino che innala! Fai il vasoarino che innala! E fai il vasoarino che innala! Aspetta che faccio il materiale! Adatta! Adatta! Nooo! Ma sono a merda! Perciò la merda! Dai! Vai dire sotto l'acqua! Ma sono a merda! Incredibilmente merda, scusami! Riempi! Non è che si preoccupa per il tavolo! E' che lui ha perso un fiore di sanguca! Ma perché? Mi fa questo effetto tipo singhiozzo! Hai già bevuto? Scusami! Mirino! Asciugare lì dopo! E' una figa con la sanguca qua! Ok, spengo! 3, 2, 1 Volevo dire di nuovo a Edo che è bellissimo!